100 metri allo stacco della macchina mistero di marra scende davanti ad illecito scu e attaccato a largo da imperial majesty parte velocissimo dalla seconda fila match point bip c'è lotta tra mistero e imperial poi illecito scu e match point 14 secchi i primi 200 metri ancora le prese i due insiste imperial ma mistero di marra ha fatto capire in tutti i modi di voler correre al comando primo quarto in 30 si adegua adesso imperial mistero conduce nei confronti di illecito poi imperial con ischiena match point la mossa in terza ruota di onorevole 46 8 i 600 l'onorevole progredisce a larghe folate attacca mistero e imperial e così la testa deve tornare ad accelerare giro di pista in 1 e 3 mistero rientra adesso al numero 6 imperial il galoppo di onorevole e al completamento del primo chilometro muove il bondon vincenzo napolitano in terza ruota con luogo del sud parato da match point 18 e 4 il primo chilometro mistero di marra illecito scu match point è il luogo del sud devono fare ancora un giro ultima frazione in 16 e 5 con match point che riesce a scavalcare imperial si lancia sul povero mistero di marra che prende attacchi da quando è partito ha rifiattato anche in curva dalle retrovie si fa vedere omersi b allunga mistero seguito da illecito poi c'è Giovanni il borrino con orma delle chiaie illecito muove ai fianchi di mistero orma delle chiaie guadagna di dentro 2,6 e mezzo il miglio illecito all'attacco di mistero ma illecito fatica a passare i cavalli mistero torna ad allungare trova lo spazio adesso lungo la corda orma delle chiaie che va ad attaccare mistero di marra i due lottano e nelle ultime battute orma delle chiaie netta su mistero di marra al terzo illecito scu media probabile di 1,18 e 4 sul doppio chilometro Giovanni il borrino va per le vie più brevi ed in retta riesce a sopravanzare mistero di marra che ne ha subite di tutti i colori lungo il percorso mentre al terzo illecito scu che quando si tratta di passare cavallo preferisce togliersi di mezzo grazie a tutti i carini grazie a tutti i carini grazie a tutti i carini